La Cavese chiama, la capolista potenza risponde presente. Vincono nel turno infrasettimonale di Serie D, valido per la 29esima giornata, tutte le prime 5 comprese in rigoroso ordine di classifica. Altamura, Cerignola e Taranto che consolidano i rispettivi piazzamenti in zona playoff. Traguardo, di contro, sempre più distante per il Gravina. Successo di misura per i biancorossi di Ciro Ginestra che battono 2-1 al D'Angelo e il Pomigliano, collezionano la quinta affermazione consecutiva e soprattutto difendono la terza posizione solitaria in graduatoria. Succede tutto nell'ultimo quarto di partita. Cassiello, su assist di Santaniello, porta in vantaggio i padroni di casa. D'Angelo pareggia immediatamente i conti per i campani. Poi ci pensa, danno lo scadere con un meraviglioso colpo di tacco, a regalare il sorriso al team Altamura. Vince in maniera più agevole invece il Cerignola che sbriga con un secco ed inequivocabile 3-0 la pratica frattese al Monterisi. Lo iodice trascina i gialloblu di Teore Grimaldi rompendo l'equilibrio con un pregiovole destro a giro e raddoppiando in avvio di ripresa su assist sontuoso di Santerusso. Il 46 degli Ufantini poi suggerisce per il definitivo 3-0 realizzato da Morra. Altamura e Cerignola si sfideranno mercoledì 4 aprile al D'Angelo nel recupero della 27esima giornata in paglio di fatto. L'ultimo scalino del podio perde 2-0 sul campo della vicecapolista Cavese invece il Gravina che si allontana dal quinto posto. Campani assegna nel finale con una doppietta di Girardi. Il Potenza batte di misura il Sansevero complicando la situazione in classifica dei Foggiani nel posticipo serale e conserva 5 punti di vantaggio sulla sua principale ed unica antagonista per la promozione diretta tra i professionisti. Vince anche il Taranto 4-2 allo Iacovone con lo Sporting Fulgor. Il Nardò fa 1-1 a Gragnano. Martone illude i Campani dal dischetto Cavaliere pareggia i conti per i Salentini mentre il Manfredonia, ormai condannato alla retrocessione diretta in eccellenza, si arrende 1-0 tra le Muramiche al Picerno.